I carabinieri della tenenza di Ribera, nel corso dei consueti controlli finalizzati al contrasto dello spaccio degli stupefacenti, hanno arrestato ieri un giovane cittadino di origine algerina di anni 24, disoccupato, senza fissa dimora, trovato in possesso di un panetto di hashish del peso di 95 grammi circa. I militari dell'Arma hanno subito notato un atteggiamento sospetto del ragazzo, per cui hanno proceduto a un immediato controllo. Nel corso della perquisizione del personale è stato rinvenuto quindi un panetto di hashish occultato tra gli indumenti che indossava. All'interno dello zaino che aveva al seguito sono state rinvenute inoltre 2 confezioni di medicinali antiepilettici e ansiolitici contenenti 112 pasticche, farmaci che l'uomo deteneva senza alcuna prescrizione medica e che solitamente vengono assunti anche dai giovani per il loro effetto stupefacente, agendo sul sistema nervoso centrale. L'uomo, privo di dimora, su disposizione della Procura della Repubblica di Sciacca, è stato portato quindi alla casa circondariale di Ragusa, ove attenderà la fissazione dell'udienza di convalida. La droga e i medicinali sono stati sequestrati per essere sottoposti a relative analisi di laboratorio.